tutorial voglio mostrarvi come realizzare questo fantastico poncio che io ho deciso di chiamare poncio bolle. Per poterlo realizzare ho utilizzato il filato della Mistrico Filati linea New Life, che se ricorderete ho già utilizzato per fare anche altre creazioni. Questo perché è un filato che ho da diverso tempo, sono riuscita anche a riassortirlo e mi piace tantissimo. Questa volta ho optato per il colore 18, che è questo fantastico blu notte. Lo adoro perché è un colore che mi permette di poter indossare questo poncio sia durante il giorno che durante la notte, perché comunque riesce a rendere qualcosa in più agli outfit. Però vi faccio vedere anche altri colori presenti sempre sul mio sito Filati Elsa. Ci sono davvero tantissimi colori, abbiamo questo verde, questo fucsia, il bianco, c'è anche un bianco sporco, c'è un po' più scuro, c'è un azzurro, varie tonalità in realtà di azzurro, c'è un grigio topo. Veramente vi potete sbizzarrire a fare questo poncio nel colore che più vi piace. E vi dico inoltre che io per poterlo realizzare ho utilizzato l'uncinetto del numero 4,5 e 3 gomitoli. Ora per una taglia M vi consiglio 4 gomitoli, per una taglia L sempre 4 gomitoli. Questo perché io dell'ultimo gomitolo non me ne è avanzato tantissimo, quindi siccome nel tutorial ho detto a tutte quante voi delle taglie diverse, se lo volete fare come il mio, di farlo però taglie diverse un po' più largo, non in lunghezza, perché la lunghezza penso che vada bene per tutte, ma naturalmente voi ve lo dovete provare per vedere se la lunghezza va bene o se lo volete fare più lungo. Però in larghezza, se lo volete bello largo come il mio, dobbiamo andare a mettere qualche catenella in più, quindi per questo vi suggerisco taglia ML 4 gomitoli. Per quanto riguarda la lavorazione è veramente semplicissima, sono due rettangoli che vengono cuciti insieme e io per fare questo punto a rete, che mi piace tantissimo perché in realtà sembrano tante bolle, sono 4 giri che vanno sempre ripetuti. Una volta terminati i due rettangoli vanno cuciti sia ad altezza spalle che qui nelle maniche. Non li ho cuciti sotto perché volevo lasciarla bella svolazzante questo poncio, quindi vi posso assicurare che è davvero semplicissimo da realizzare. Detto ciò, come sempre mi raccomando, se decidete di realizzare questa creazione mandatemi poi le vostre foto o sulla mia pagina Facebook Uncinettando con Elsa o sul gruppo Facebook La Libertà di Uncinettare e Sferuzzare, oppure potete taggarmi su Instagram dove mi trovate scrivendo sia Elsa Faccio che Filati Elsa. Vi ricordo sempre che tutti i miei filati li trovate sul mio sito Filati Elsa, dove potete acquistare anche i PDF dove vi spiego giro per giro come fare le creazioni che vi presento nei miei tutorial. Detto ciò, noi ci vediamo al prossimo video tutorial. Per realizzare il nostro poncio io ho deciso di utilizzare il filato della Mistrico Filati linea New Life. Il colore che ho scelto io è questo fantastico blu notte, guardate qui che meraviglia. Qui vedete che ci sono anche altri colori presenti sul sito e oltre a questi naturalmente ce ne sono molti altri. Ora la creazione che andremo a fare si ottiene realizzando due pannelli identici, le cui catenelle iniziali corrispondono alla larghezza del nostro rettangolo. Io qui vi farò vedere un piccolo campione utilizzando un filato diverso che sto usando per un'altra creazione, perché il blu è troppo scuro, quindi non avreste visto bene i giri da fare per la creazione. Quindi due rettangoli, dicevo, le cui catenelle iniziali corrispondono alla larghezza del nostro poncio, quindi da braccio all'altro braccio. Ora, lavorando con un centro numero 4,5 e rispettando il multiplo di 5 catenelle più 3 catenelle che servono per avere l'inizio del giro uguale alla fine, io ho montato 128 catenelle, quindi multiplo di 5 a cui poi vanno aggiunte 3 catenelle. Ora per una taglia più grande della mia, taglia M, io vi consiglio alle mie 128 catenelle di aggiungerne altre 15 in modo tale appunto da avere la larghezza il poncio più largo. Taglia L andate invece a montare anche 30 catenelle in più rispetto a me, quindi 6 motivi in più rispetto a me. Tenete sempre presente che io con le mie 128 catenelle raggiungo una larghezza di circa 75 centimetri, quindi decidete un po' voi naturalmente quanto volete che sia largo il vostro poncio. Mentre per i giri che andremo a fare, che sono 4 giri che sono semplicissimi, in questo caso io vi direi di rispettare i miei giri, o magari fare un motivo in più, quindi ripetere i giri un'altra volta in più rispetto a quello che farò io, ma giusto se avete molto seno. Quindi detto ciò possiamo andare a vedere come si realizzano i 4 giri. E iniziamo, quindi andiamo a fare 2 catenelle che sono sta prima maglia alta, salto la prima catenella di base, entro nella seconda e vado a fare un'altra maglia alta, salto vado nella catenella successiva e vado a fare la mia terza maglia alta. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro: 2 catenelle, 1 e 2, salto 2 catenelle e vado a fare 3 maglie alte, una in ogni catenella, quindi una,
2 e 3, 2 catenelle di separazione, 1 e 2 e di nuovo salto 2 catenelle, vado a fare 3 maglie alte, sempre una in ogni catenella, quindi 1, 2 e 3, di nuovo 2 catenelle, 1, 2, salto 2 catenelle di base, vado a fare le mie 3 maglie alte, una in ogni catenella, quindi 1, 2, 3, e devo fare questo per tutto il giro, quindi 2 catenelle, salto 2 catenelle di base, vado a fare le mie 3 maglie alte, una in ogni catenella. Terminiamo il giro andando a fare 2 catenelle, 1 e 2 e le nostre ultime 3 maglie alte, quindi salto 2 catenelle, vado a fare le mie 3 maglie alte, 1, 2, 3. Come sapete io preferisco sempre andare a mettere qualche catenella in più quando faccio i giri di andata e ritorno, in modo tale che poi posso sfilarle, perché magari mi distraggo nella contare le catenelle, quindi sempre è meglio metterne qualcuno in più, perché tanto come potete vedere si possono andare a sfilare tranquillamente in questa maniera, e questo lo potete fare con qualsiasi tipo di filato. Quindi ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il secondo giro e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro. Entro nell'archetto di 2 catenelle, vado a fare 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro, altre 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3. Prendo il filo, vado nell'archetto successivo e ricomincio da capo. 3 maglie alte, 1, 2, 3, ops, scusatemi, catenella di separazione, rientro, altre 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Devo fare questo quindi per tutto il secondo giro. Archetto successivo e di nuovo 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro, 3 maglie alte, 1, 2 e 3, archetto successivo e di nuovo 3 maglie alte, 1, 2 e 3, catenella di separazione, rientro, 3 maglie alte, 1, 2, 3. Quindi dobbiamo fare questo per tutto il nostro secondo giro. Vado a farlo per l'ultima volta e vi faccio vedere come terminare. Quindi sempre andiamo nell'archetto di 2 catenelle e andiamo a fare 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro, 3 maglie alte, 1, 2, 3. Terminiamo il giro, prendiamo il filo, andiamo nell'ultima maglia alta, quindi nella seconda catenella, e andiamo a fare la nostra maglia alta. Abbiamo terminato così anche il secondo giro. Ci giriamo con la lavorazione e andiamo a fare il nostro terzo giro e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, 1, 2, 3, una catenella di separazione. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro. Entro nell'archetto di una catenella e vado a fare 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, 2 catenelle, 1, 2 e si ricomincia da capo. Vado nell'archetto di una catenella tra le maglie alte, quindi salto tutto questo, vado direttamente qui e di nuovo vado a fare le mie 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle di separazione, si ricomincia, salto tutto, vado nell'archetto di una catenella e vado a fare le mie 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle e di nuovo salto tutto, vado nell'archetto di una catenella e vado a fare le mie 3 maglie alte, 1,
2, 3, 2 catenelle e si ricomincia. Quindi devo fare questo per tutto il mio terzo giro. Termino il terzo giro andando nell'ultimo archetto di una catenella e andando a fare 3 maglie alte, 1, 2 e 3, catenella di separazione, entro nella terza catenella che equivaleva alla mia prima maglia alta e vado a fare una maglia alta. Abbiamo terminato così anche il terzo giro. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro quarto e ultimo giro e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta. Entro nell'archetto di una catenella e vado a fare altre 2 maglie alte, 1 e 2. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro. Prendo il filo, vado nell'archetto di 2 catenelle e vado a fare 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro 3 maglie alte, 1, 2 e 3 e si ricomincia da capo. Vado nell'archetto di 2 catenelle e realizzo 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro 3 maglie alte, 1, 2, 3 e di nuovo prendo il filo, archetto successivo, 3 maglie alte, 1, 2, 3, catenella di separazione, rientro 3 maglie alte, 1, 2 e 3 e di nuovo prendo il filo, vado nell'archetto successivo e di nuovo 3 maglie alte, 1, 2 e 3, catenella di separazione, rientro 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Quindi devo fare questo per tutto il mio quarto e ultimo giro. Andiamo a terminare andando a fare nell'archetto, nell'ultimo archetto, 2 maglie alte, 1 e 2, entro nella terza catenella che equivaleva alla mia prima maglia alta e vado a fare una maglia alta. Abbiamo terminato così anche il quarto giro. Adesso vi faccio rivedere il primo giro, siccome abbiamo una base diversa, perché qui avevamo le catenelle iniziali, qui invece, come potete vedere, abbiamo una base diversa. Quindi ci giriamo con la lavorazione, vi faccio vedere come andare a fare di nuovo il primo giro e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, 2 maglie alte all'interno della seconda delle nostre 3 maglie alte, quindi 1 e 2 per un totale di 3 maglie alte e poi ricominciamo a lavorare 2 catenelle, vado nell'archetto di una catenella e realizzo 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle e di nuovo archetto di una catenella, quindi salto tutto e vado a fare 2 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle e di nuovo archetto successivo, 3 maglie alte, 1, 2, 3, 2 catenelle, archetto successivo di una catenella e di nuovo 3 maglie alte, 1, 2 e 3, 2 catenelle, terminiamo il nostro primo giro, salto la prima maglia alta, entro nella penultima, vado a fare 2 maglie alte, quindi 1, 2 e poi una maglia alta all'interno della terza catenella e si ricomincia andando a fare poi il secondo giro. Quindi questi sono, ripeto, i 4 giri che vanno sempre ripetuti. Vedete, si formano queste sorte di occhietti, di bolle, le chiamerò bolle,
ho trovato il nome del poncio, lo chiamerò poncio bolle, mi piace. Quindi dicevo, si crea questa lavorazione che è la stessa che abbiamo fatto anche per la maglia coffee. Quindi adesso torno a lavorare il mio rettangolo per dirvi alla fine quante volte ho ripetuto questo giro e quanto mi è venuto lungo. Ricordatevi sempre che le catenelle iniziali sono la larghezza, mentre i giri sono la lunghezza del poncio, quindi da spalla a scendere giù in vita, ai fianchi, dove volete che arrivi il vostro poncio. Allora, ho terminato il primo rettangolo. Io vi ricordo che come larghezza, quindi tutte le catenelle, sono circa 76 centimetri. Ho ripetuto i 4 giri per 7 volte e facendo questa maniera il mio rettangolo è di lunghezza 38 centimetri. Ricordate sempre che una volta che lo indosseremo sicuramente cederà di 1-2 centimetri, quindi per me per lunghezza va bene, perché comunque questo deve essere un poncio estivo. Adesso andrò a fare un altro rettangolo uguale dove monterò lo stesso numero di catenelle e andrò a scendere lo stesso numero, facendo lo stesso numero di giri. Naturalmente per chi lo vuole più lungo può fare più giri. Io l'unica cosa che vi ripeto è che per le taglie M vi ho consigliato di mettere 3 motivi in più rispetto a me, 6 motivi in più per una taglia L, in modo da averlo lungo e quando lo indossate, quindi scusate, largo quando lo indossate. Quindi come dicevo, adesso vado a fare un altro rettangolo identico. Ho terminato anche il secondo rettangolo, adesso devo andarli a cucire insieme. Li cucerò ad altezza spalle, quindi dall'esterno verso l'interno, e li cucerò anche lateralmente, mentre non penso che li cucirò sotto, ci devo ragionare un attimo, se lo farò ve lo dirò. Comunque per andare a cucire io farò sempre la stessa cucitura che si fa per le mattonelle granny, quindi passando da lato a lato con lo stesso ago, con l'ago di lano e lo stesso filo che ho lavorato per le 2 mattonelle. Quindi adesso vado a cucire, vi dirò poi in centimetri quanto sono andata a cucire. Allora, ho cucito le spalle e io vi dico che dall'esterno verso l'interno sono andata a cucire per circa 27 centimetri. Ora, per una taglia più grande della mia, taglia M, io vi consiglio di cucire almeno per 28, anche 29 centimetri, 30-31 centimetri per la taglia L, scusatemi. Ricordatevi sempre che naturalmente dovete vedere quanto volete largo il vostro scollo. Io non lo volevo larghissimo ma neanche strettissimo, volevo una via di mezzo, quindi ripeto, dall'esterno verso l'interno io ho cucito 27 centimetri, mentre per quanto riguarda lateralmente sono andata a cucire dal basso verso l'alto per 18 centimetri. In questo caso, se avete le taglie uguali alla mia, io direi 18 centimetri vanno bene anche per le taglie più grandi. Forse per una taglia L, però, se avete fatto lo stesso numero di giri miei, invece di 17 centimetri andate a cucire anche per 16 o 15 centimetri, se volete lo scalfo bello ampio. Se invece avete cucito, siete scesi di più, ripeto, dipende sempre da quanto volete largo il vostro scalfo. Quindi anche questa creazione è terminata.